Buongiorno, sono Rina Vallone. Volevo fare una piccola presentazione sull'origine delle meditazioni Merkabah Matrimandir che sto proponendo al pubblico. Molto rapido, in 99 avevo organizzato un viaggio in Egitto che si doveva terminare nella Grande Piramide il giorno dell'eclipse dell'11 agosto, mi sembra, e perciò prima di arrivare in questo giorno davanti alla Grande Piramide avevamo una settimana nel deserto del Sinai per simbolicamente purificarci prima di arrivare a ricevere le raggi dell'allineamento Sole, Luna e Terra, e là qualcuno ha cominciato a parlare delle meditazioni Matrimandir, di quale non avevo mai sentito parlare, e ha fatto bzz come bzz, questo sicuramente mi ha parlato solo la parola, perciò avevo organizzato questo viaggio con un amico israeliano. Gli dico, hai sentito parlare di questo? E lui mi disse, sì, c'è un certo Drunvalo Melchizedek che l'insegna e gli organizza un seminario vicino a Gerusalemme a settembre, se vuoi vieni. Ah sì, vengo. Salvo che dopo l'11 agosto torniamo ognuno a casa sua e lui mi manda un messaggio: per seguire questo corso Drunvalo chiede di avere assistito a un corso di preparazione. Cerco dappertutto in Europa dove c'era uno, ne trovo uno a Zurigo in lingua tedesco, supplico l'animatore di farlo in inglese per me, accetta, corro a Zurigo per seguire il seminario in tedesco che era tradotto per me in inglese, di là corro a Gerusalemme per fare il corso con Drunvalo, che arriva e disse c'è qua in Israele un avatar, una donna straordinaria, fantastica, si chiama Colette, chi conosce Colette? Allora alzo le mani, perché a questo momento già da 15 anni, almeno un mese all'anno, studiavo con lei a Gerusalemme e stavo l'unico alunno diretto di Colette. Eravamo 72 in questo seminario, di quale 65 israeliani, ma bon. E allora perciò Drunvalo mi chiese di partecipare, perché la prima giornata era dedicata all'insegnamento di Colette. E dopo spiega che Colette insegnava l'aspetto femminile della Merkabah e lui insegnava l'aspetto maschile della Merkabah. Il terzo giorno si siede accanto a me e gli dico: io sento molto di insegnare ciò che fai insieme all'insegnamento di Colette, che lei mi aveva dato chiaramente delegazione da molti anni, e mi disse: vai, sarai il primo su questo pianeta a insegnare simultaneamente l'aspetto femminile e l'aspetto maschile della Merkabah. Avrò molte cose da aggiungere, ma sarebbe molto lungo. Bon. E perciò comincio, ma per 2 o 3 anni ho insegnato, era molto di moda, e mi ricordo una volta ho avuto 33 persone a un seminario. Ma mi mancava qualcosa, e dopo sento parlare di un certo Alton che era australiano e che lui aveva trovato
un metodo multidimensionale di attivazione della Merkaba, perciò non si trattava più di attivare, diciamo, l'energia fisica che ci avrebbe portato a un livello di vibrazione più elevato che possiamo definire con la vibrazione angelica, si trattava realmente di attivare simultaneamente in un corpo fisico i vari aspetti di tutte le frequenze disponibili nella creazione. Allora, salvo che Alton a questo momento è morto, molto giovane, perciò ho trovato negli Stati Uniti un altro che insegnava ciò che faceva Alton e perciò per qualche anno ho fatto tutti i seminari dappertutto, in tutti i punti del pianeta, perché insegnavo un po' dappertutto, per integrare questo aspetto multidimensionale che mi interessava molto. Dopodiché mi sono fermato di insegnare il lavoro di Don Valo e di Colette, perché era molto più potente l'altro, salvo che a un momento tutti questi protagonisti che questo personaggio e gli alunni intorno a lui hanno cominciato a prendersi per tale iniziato, erano tutti la reincarnazione dei più grandi balabaladi che erano passati da questo pianeta. L'animatore numero uno si prendeva più o meno per Dio, ancora più del Cristo. Io mi sono detto me ne vado, ciao ciao. Allora chiaramente era molto interessante perché era chiarissimo, l'espansione di coscienza era reale, ma come la purificazione che deve accompagnare, se volete, più c'è espansione di coscienza, più c'è un imperativo di purificazione, altrimenti l'ego che viene amplificato. E perciò mi sono ritrovato in questa situazione dove tutta questa gente aveva fatto un lavoro reale di espansione di coscienza, ma come non era stato accompagnato di un lavoro di purificazione sufficiente, visto la potenza dell'espansione, avevano tutti per risultato un'iperinflazione dell'ego. Perciò mi ritiro e un anno dopo ricevo l'ordine di andare, passare il mio compleanno a Glastonbury, l'antica terra di Avalon, e Glastonbury, vicino a Stonehenge, dove Giuseppe di Arimathea è supposto di aver costruito in 63 d.C. la prima chiesa cristiana dedicata a Maria Maddalena, che era appena morta alla Sainte-Baume nel sud della Francia. Questa chiesa gigante è stata nel 1500 qualcosa distrutta da Enrico VIII perché il vescovo non l'aveva accettato come capo della chiesa inglese e continuava ad essere fedele al Papa. Risultato, distrutta la chiesa e rimane una piccola cappella in semirovina con un pezzo di tetto e un banco sopra che è supposto di essere sul posto originario della prima chiesa, e dopo, un po' più avanti, c'è la tomba di Arthur e di Guinevra che dà una poesia totalmente magnifica a questo luogo, perché se uno ama questa epoca può divagare e lasciare l'immaginazione andare dovunque. E allora durante questi 7 giorni, 3 giorni prima del compleanno, 3 giorni dopo il giorno del compleanno, ero seduto in questa piccola cappella e ho letteralmente caricato l'informazione che sto comunicando durante i seminari, che è molto diversa
diciamo del percorso che avevo insegnato prima, perché è assolutamente basato sulla purificazione, perciò pulizia emozionale in un primo livello delle nostre memorie di sofferenza, di bassa frequenza, accumulate a livello emozionale che ci bloccano l'energia cellulare. Dopo, nel secondo seminario, le memorie di sofferenze delle 3 generazioni precedenti, nel terzo di tutta la genealogia, nel quarto dell'umanità e nel quinto del pianeta Terra, di tal modo di poter progressivamente recuperare la nostra memoria galattica, che non è altra che ciò che gli occidentali chiamano la coscienza cristica. Perciò stavo là, era molto pratico, mi sedevo e avevo stavo un po' come un ricettore che seguiva tutto un lavoro che veniva indicato spontaneamente, ma anche con la memorizzazione totale di questo processo. Perciò è un po' quello, diciamo, l'origine del lavoro che propongo. È molto potente. L'unica, diciamo, limitazione è che chiedo ai partecipanti di praticare ogni giorno le tecniche per poter seguire le formazioni superiori. Questo giustamente nel mondo accelerato in quale siamo, molta gente ha difficoltà, mentre giustamente grazie a queste pratiche, che sono delle pratiche veramente di accelerazione vibratoria cellulare, perché tutto è basato su come entrare nella cellula per liberare la potenza divina, la potenza dell'universo che è concentrata in ogni cellula del nostro corpo, e noi siamo, diciamo, il re di questo universo di quale non sospettiamo la potenza e che possiamo chiamare un corpo fisico. È assolutamente fantastico di poter entrare nel mondo della cellula e di sapere che più purifichiamo la cellula, più liberiamo il citoplasma di tutte le sue cariche, fino al momento in quale il nucleo finalmente, che è chiuso su se stesso e tiene tutta questa potenza diciamo inserita o ingabbiata, finalmente la può lasciare andare, e là succedono i miracoli. Il primo miracolo essendo il benessere interiore, il secondo la salute, il terzo l'irradiamento che uno può percepire, sentire e diciamo condividere.